La Goletta Verde è una imbarcazione che ogni anno naviga lungo le coste italiane, concretizza una delle campagne dell'Associazione Legambiente, quella per informare sulla qualità delle acque e sulle strategie che le istituzioni perseguono o dovrebbero perseguire per rendere il mare più pulito. Il primo viaggio di Goletta Verde è iniziato oltre 30 anni fa. Nel 2023 le prime tappe sono state in Liguria. Le prossime, programmate da inizio luglio alla settimana di Ferragosto, toccheranno tutte le regioni d'Italia bagnate dal mare. A bordo di Goletta Verde ci sono volontari che prelevano campioni d'acqua. Le analisi vengono effettuate da laboratori individuati nei vari territori toccati dalla campagna. Senza volersi sostituire agli organi ufficiali, gli unici a poter certificare la balneabilità del mare, questa operazione sposta lo sguardo sulla depurazione delle acque. Vengono presi in considerazione due batteri, ossia Escherichia coli ed enterococchi intestinali. La loro presenza in quantità superiore a quella prevista dal decreto 116 del 30 maggio 2008 determina un giudizio negativo sull'opportunità di fare il bagno nelle zone prese in considerazione. I campionamenti in Liguria sono stati effettuati dai volontari e dalle volontarie di Legambiente dal 20 al 25 giugno del 2023. I punti monitorati sono stati 17 fra le province di Imperia, Savona e Genova. Nella provincia della Spezia i campionamenti saranno eseguiti la prossima settimana. Dei 17 campioni esaminati, 9 sono stati prelevati alla foce di fiumi o canali e 8 in mare. In 6 casi la concentrazione di batteri trovata è risultata superiore al limite considerato sicuro. Si tratta di quelli prelevati alla foce del torrente Santa Caterina a Santo Stefano al Mare in provincia di Imperia, alla foce del canale Diaz 161 a Ceriale e alla foce del torrente Maremola Pietra Ligure, alla foce del torrente Nervi a Genova e nelle porzioni di mare allo sbocco del San Siro a Santa Margherita Ligure e allo sbocco del fiume Entella a Lavagna.